No, stanotte no, stasera mi sposo e voi lo vedete? Stronzi me ne volete andare a caccia di cielo? Pazzi, grossi e coglioni. Siamo dei coglioni grossi. Tutti sposi e coglioni siamo noi. Robert De Niro è... il cacciatore. Diverrà un cacciatore. Diverrà un amico. Ho detto no. Diverrà un capo. Ficcatelo bene in testa. Diverrà un soldato. Come va laggiù, eh? Diverrà un eroe. Tu devi pensare a un colpo solo. Deve essere un colpo solo. Un cerco deve essere preso con un solo colpo. Io cerco di spiegarlo alla gente quando mi ascoltano. Diverrà un uomo. Robert De Niro è... il cacciatore. Fallo. Fallo, Stephen. Coraggio. Fallo! Angela e Stephen vogliono darvi il benvenuto alla loro festa di nozze e presentarvi tra gli altri ospiti Michael e Nick che partono per il Vietnam con Stephen per servire con orgoglio il loro paese. Non lasciarmi laggiù. Non... non... non devi... non devi lasciarmi laggiù, Mike. Devi... devi promettermelo. Solennemente. Ehi, Nick. Ah. te lo prometto. Oh, Marco! Hai saputo niente di lui? Niente. Ha disertato. È tutto quello che sappiamo. Ok. Come vorresti chiamarmi ora? Tornerà. Linda. Linda. Linda, volevo dirti che mi dispiace per Nick e mi rendo conto di quanto gli volevi bene. Champagne vuoi? No. Quando un uomo dice no alla Champagne dice no alla vita. Perché non andiamo a letto? No, non posso. Non qui. Devo andare via. Nickanor. Ho fatto 12.000 miglia per venirti a prendere. Possibile che non mi riconosci? Devi riconoscermi. Non farmi questo. Non farmelo. Non farlo. Non farlo. Che ti succede? Nick, io ti voglio bene. Tu sei mio amico. Che stai facendo? No. Un colpo solo. Un colpo solo. Christopher Walken. Meryl Streep. John Savage. John Casal. Robert De Niro. Robert De Niro è... Il cacciatore.